Ossti!!! Hosti! Non posso! Fa un spin o cazzo. Ti sei fatto male? Perché hai bisogno di una manna. Co la fai? Inizia a essere stanco eh. Eh si. Si bolla già due volte in 200m. Inizio a essere stanco. Sì, andiamo a bere il prosecco allora che ora Sì, ma stiamo andando a bere il prosecco Il prosecco è la soluzione e la causa di tutti i problemi del mondo Piano, piano, costino Ma è qua che si saliva Piano, piano, costino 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 Piano, bassino Piano, piano, costino Piano, piano, costino Piano,орот Piano, community Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.